Buongiorno, questa è una nuova puntata dei miei investimenti, la rubrica dove tengo traccia di tutti i miei investimenti passati, del loro andamento e dei miei piani e progetti futuri. Tutto questo lo faccio per avere una discussione costruttiva con voi, in modo tale che poi, se volete, qui sotto nei commenti possiamo andare a discutere cosa sta andando bene e cosa sta andando male e possiamo tutti quanti beneficiarne. L'ultimo mese, come avete visto, nonostante fossimo bloccati a casa data la situazione, è stato molto intenso e abbiamo assistito a un crollo dei mercati. Ovviamente, dato questo fatto, nell'ultimo mese ho anche rianalizzato il mio programma di investimenti e se state con me fino alla fine di questo video ho intenzione di dirvi anche cosa voglio fare in funzione di questa situazione e vi preannuncio che ci sono tantissime novità. Detto questo, per chi fosse alla prima puntata di questa rubrica, il video si struttura così. Nella prima parte faccio una revisione dell'andamento dei miei investimenti passati. Nella seconda parte vi parlo degli investimenti che ho fatto nello scorso mese e nella terza e ultima parte vi parlo dei miei piani e progetti futuri, che per questo mese sono veramente tanti. Poi, come sempre, prima di iniziare faccio il disclaimer che io non sono un consulente finanziario, sono un ragazzo di 22 anni che sta condividendo la sua esperienza negli investimenti. Quindi, prima di fare qualsiasi tipo di spostamento con i tuoi soldi, fai le tue opportune considerazioni e se devi consulta un professionista. Allora, eccoci qui con la prima parte. Tutte quelle che sto per menzionare sono piattaforme di peer-to-peer lending. Per non ripetere ogni volta cosa sono e come funzionano, qui sotto in descrizione vi lascio una marea di link dove potete trovare informazioni, recensioni e approfondimenti su ognuna di queste piattaforme. Poi, se volete, dopo esservi informati e aver analizzato i possibili rischi che questi investimenti e queste piattaforme hanno, sempre qui sotto in descrizione vi lascio tutti i link per poter accedere a queste piattaforme e avere un piccolo bonus al vostro primo investimento. Ora faccio una veloce carrellata di tutte queste piattaforme e quindi dei miei investimenti, poi alla fine di questo video vi dico anche cosa ho intenzione di fare con queste piattaforme, perché ci saranno tantissime modifiche, quindi non lasciate questo video. Ve lo dico nuovamente perché da questo mese ho intenzione di cambiare radicalmente la tipologia dei miei investimenti, ma comunque ve ne parlo dopo. La prima piattaforma nella quale investo si chiama Bondora. Nell'ultimo mese ho depositato 500 euro e ho guadagnato 70 euro circa. La seconda piattaforma nella quale investo si chiama Mintos. Nell'ultimo mese si sono aggiunti altri 300 euro e ho guadagnato circa 30 euro di interessi. La terza piattaforma si chiama Estate Guru. Qui si fa peer-to-peer lending per l'immobiliare e in questa piattaforma non ho depositato nulla nello scorso mese, ma ho guadagnato 2,30 euro di interessi. Quarta piattaforma e unica piattaforma italiana si chiama Rendimento Etico. Qui si fa peer-to-peer lending sempre per l'immobiliare. Gli interessi non vengono pagati mensilmente come nelle altre, ma vengono pagati alla fine del progetto. Nell'ultimo mese non è terminato nessun progetto immobiliare, quindi non ho guadagnato nulla in interessi e non ho nemmeno depositato nulla all'interno di questa piattaforma. Quinta e ultima piattaforma, Twino. Qui non ho depositato nulla, ma ho guadagnato circa 70 centesimi di interessi. Tutto questo per un totale guadagno di circa 110 euro di interessi nell'ultimo mese. Già in diversi video ho spiegato cosa ho intenzione di fare con questi investimenti. Io li vedo come investimenti a lungo termine, volendo anche come dei piani d'accumulo molto più rischiosi e quindi anche con dei rendimenti più alti. Ovviamente dove c'è rischio c'è anche rendimento, quindi è sempre la solita bilancia. Però da questo mese per un periodo non ho più intenzione di versare soldi all'interno di queste piattaforme. Dopo comunque vi spiego il perché e vi spiego cosa farò. Ultima cosa che voglio menzionare: se volete andare a vedere quali sono stati i miei rendimenti nel tempo con queste piattaforme, qui sotto in descrizione vi lascio il link alla pagina del mio blog che si chiama Income Graph. Lì vi lascio tutti i rendimenti mese per mese di queste piattaforme, quindi andate a vedere in descrizione. Ora passiamo ai nuovi investimenti fatti nello scorso mese. La prima cosa sicuramente da menzionare non è un investimento, in realtà è che finalmente lo scorso mese ho sistemato
tutta la mia situazione relativa al mio spostamento e alla mia residenza fiscale. Per chi non lo sapesse, io da poco mi sono spostato a Londra e ho fondato la mia azienda qui. Ne parlo in molti altri video, ora non sto qui ad approfondire di nuovo tutto quanto. Quindi questa è una cosa molto positiva perché mi permette di sfruttare tutte le agevolazioni fiscali qui e mi permette di iniziare ad investire con molta più trasparenza, perché so dove andrò a pagare le tasse, so tutte le dichiarazioni che dovrò andare a fare. Poi sfortunatamente, come tutti, sono stato colpito da questa situazione che tutti stiamo vivendo, quindi come tutti sono chiuso qui a casa, faccio quarantena a Londra, da qui siamo dentro da un po' dopo, quindi soltanto da una decina di giorni, ma sfortunatamente ho dovuto cancellare o posticipare tantissimi eventi e viaggi ed esperienze molto fighe che comunque spero e vi porterò più avanti, quindi se non l'avete ancora fatto iscrivetevi. Tutte le cose che dovevo fare questo mese mi sono saltate sfortunatamente e le rifaremo più avanti. Detto questo, passando agli investimenti veri e propri, come sapete io sto prendendo posizioni nel Bitcoin con la strategia del dollar cost average. Se volete andare a approfondire come funziona, vi lascio il link al video dove la spiego. Nell'ultimo mese ho comprato altri Bitcoin e quindi ho preso un'altra posizione, li ho comprati al prezzo di 5.500 euro. Ora mi mancano altre due posizioni da prendere e poi quello che farò sarà fare holding, quindi trattenere e mantenere questi Bitcoin fin quando arriveranno al mio target di prezzo. Non vi condivido il mio target, ho comunque condiviso la mia filosofia per quel che riguarda il Bitcoin in altri video, ma non vi condivido il target perché ognuno deve farsi le proprie opportune considerazioni, riflessioni e analisi. Quindi non voglio condizionarvi in questo. Poi, se siete curiosi di sapere dove acquisto Bitcoin, io i Bitcoin che ho comprato li ho acquistati su Coinbase Pro. Qui sotto in descrizione vi lascio anche un link che è un link invita un amico, quindi se poi andate a comprare su Coinbase Pro avete 9 euro bonus e date anche 9 euro a me e supportate il canale, quindi tutti siamo contenti e vi ringrazio. In alternativa vi lascio anche il link per acquistare Bitcoin su Conio, che è un'applicazione molto più semplice e molto più intuitiva per acquistare Bitcoin, però tutti questi vantaggi ovviamente vengono pagati da delle commissioni un filino più alte. Detto questo, l'unico mio investimento dello scorso mese è stato quello sul Bitcoin, però ho preparato tutto il terreno fertile per iniziare ad investire nei mercati finanziari dal mese che verrà, quindi da aprile, da domani, da dopodomani, in base a quando io, in base alle mie analisi, riterrò opportuno. Quindi adesso direi di parlare dei piani e progetti futuri, forse la sezione più interessante di tutto questo video. Prima cosa in assoluto voglio parlarvi del peer-to-peer lending durante questo crollo dei mercati. Io, come vi ho detto prima, per un periodo ho intenzione di non depositare più nulla sul peer-to-peer lending. Questo perché ritengo che ora l'opportunità migliore sia quella di investire i soldi che depositerai sul peer-to-peer lending nei mercati finanziari, ed oltretutto io sono troppo esposto sul peer-to-peer lending, quindi penso che in questo mese potrei anche ritirare e liquidare alcuni dei miei soldi all'interno di queste piattaforme. Questo perché ho intenzione di prenderli ed investirli nei mercati finanziari. Oltretutto in questo periodo quello del peer-to-peer lending è un settore molto a rischio se questa situazione causata dalla malattia arrivata dalla Cina, che non posso menzionare per l'algoritmo di YouTube, se questa situazione va a toccare anche l'economia reale, come probabilmente farà, poi vi ripeto, io non sono un esperto, quindi potrei sbagliare tranquillamente ogni mio giudizio, però potrebbe succedere che le persone si trovino senza lavoro e quindi non riescano più a pagare il prestito che hanno ricevuto attraverso o dei loan originator o direttamente da delle piattaforme di peer-to-peer lending. Questa storia potrebbe andare a colpire piattaforme di peer-to-peer lending che magari non hanno storia, non hanno i bilanci messi bene, non hanno liquidità. Quindi state attenti a dove investite su questo mondo. Da menzionare c'è sicuramente il fatto di Investio, una piattaforma di peer-to-peer lending che sembra e probabilmente è truffaldina. Io non l'avevo mai menzionata e non ci ho nemmeno investito, però bisogna stare attenti. Ora un'altra piattaforma molto grande, Groupir,
di cui non avevo mai parlato, anche questa sta avendo altri problemi ed è accusata di mettere a disposizione prestiti in realtà inesistenti e quindi intascare quei soldi. Quindi bisogna stare veramente attenti. Quello che ho intenzione di fare io è spostare i miei soldi sulle piattaforme che secondo me, perché potrei sbagliarmi tranquillamente anche io, sono le più affidabili al momento ed oltretutto sono anche le più liquide, nelle quali posso permettermi di ritirare i soldi quando voglio. Per dirvi direttamente quello che sto facendo io è liquidare le piattaforme di Estate Guru, Twino e Mintos e passare i soldi di queste piattaforme su Rendimento Etico, dove conosco realmente la veridicità dei progetti, perché conosco il proprietario e colui che ha fondato Rendimento Etico e credo e ho visto che quello che sta facendo ha realmente valore e può avere grandi rendimenti, mentre manterrò i soldi che ho all'interno di Bondora, proprio perché Bondora, oltre ad avere una storia dei resoconti di 10 anni, ha la disponibilità liquida immediata, quindi se io richiedo indietro i miei soldi oggi, domani li ho sul mio conto bancario. Comunque i soldi che avevo su Estate Guru e su Twino erano pochi, quindi li sposto direttamente tutti su Rendimento Etico, così non sono sparsi e ok, si diversificano meno, ma quello che ho intenzione di fare è proprio diversificare la tipologia di investimento, quindi anche questa cosa comunque viene salvaguardata. Mentre per quel che riguarda Mintos ho intenzione di prelevare i soldi da lì perché non ti dà la possibilità di avere liquidità immediata. Comunque reputo la piattaforma seria, però non posso dire lo stesso di alcuni loan originator che non hanno i bilanci messi a posto. Ovviamente quando vado ad investire all'interno dei prestiti di Mintos escludo quei loan originator, però non vorrei che questi loan originator vadano a generare un effetto a catena che poi va a penalizzare l'intera piattaforma. Poi comunque, dato tutte queste notizie, ho intenzione di fare un video dove vado magari anche a cercare un esperto e andiamo a vedere cosa può succedere nel peer-to-peer lending dato questo crollo nei mercati. Ed oltretutto, se volete, vado ad approfondire ancora meglio cosa ho intenzione di fare. Comunque qui sotto nei commenti lasciatemi tutte le domande e poi, se non volete perdervi quel video, iscrivetevi al canale. Detto questo, passiamo oltre, che ho già approfondito abbastanza. Per quel che riguarda i mercati finanziari, finalmente ho sistemato la mia situazione. Mi è arrivato il NIN, che è il corrispondente del codice fiscale italiano, attraverso il quale ho potuto aprire un conto AISA. L'AISA è un allowance di 20.000 sterline tax free sugli investimenti. Praticamente lo Stato inglese ti dice: per ogni anno fiscale puoi depositare 20.000 sterline su un tuo conto, su un tuo broker che comunque deve avere disponibile questa possibilità di darti l'AISA. Su quelle 20.000 sterline tu non sei tassato, quindi posso depositare 20.000 sterline quest'anno, 20.000 sterline l'anno prossimo, intanto il mio portafoglio va ad ingrandirsi e io su tutto il mio portafoglio non vado a pagare tasse. Quindi quello che ho fatto fino ad ora è stato depositare 20.000 sterline su un mio conto, su un mio broker, di cui comunque ve ne parlerò. Ora l'anno fiscale finisce il 6 aprile, appena avrò altre 20.000 sterline le continuerò a depositare su questo conto ed inizierò ad investire nei mercati finanziari. Ora sto facendo il mio piano, sto valutando alcune aziende, alcune tipologie di investimento, se fare investimenti del tipo growth, quindi puntati alla crescita del valore dell'azione, o fare investimenti dividend, quindi studiando aziende che danno dividendi. E ovviamente tra i nuovi progetti il mese prossimo inizierò ad investire e vedrete tutto questo nel canale. Tra l'altro stavo anche pensando di aprire un canale su Patreon dove andare a condividere il momento esatto in cui compravo quel titolo. Magari poteva essere interessante come sorta di aggiornamento nel momento stesso in cui facevo l'azione. All'interno di questo canale, che sarebbe a pagamento comunque una cifra molto piccola, si potrebbero andare, oltre che a dare aggiornamenti immediati nel momento stesso in cui io investo in qualcosa, si potrebbero andare a fare anche alcuni approfondimenti che per questioni
di tempo e per questioni di target non posso fare all'interno del mio canale YouTube. Poi ovviamente la mia rubrica di fine mese dove condivido tutti i miei investimenti del mese precedente rimarrebbe, perché comunque ci tengo a condividere quello che faccio anche in maniera completamente gratuita, ma magari può essere un'idea per chi di voi vuole vedere quando faccio nell'immediato le cose e vuole avere una sorta di aggiornamento pressoché costante, o qualche suggerimento, qualche approfondimento, eccetera. Quindi fatemi sapere se potrebbe interessarvi questo progetto. Io comunque ho fatto una mailing list che vi lascio qui sotto, e nel momento in cui dovessi far partire questo progetto sareste i primi ai quali lo condivido. Io comunque in questo momento sto studiando tantissimo il come analizzare un'azienda e come valutare questa azienda e quindi l'azione. Quindi potrebbe anche essere interessante condividere in questo canale in modo più approfondito tutto questo progetto, per cui vediamo che ne pensate. Io comunque ci tengo a ridirlo, non sono un esperto, sto studiando e condivido la mia esperienza. Detto questo, ho già parlato tantissimo oggi e nel prossimo mese ci sono veramente tante cose che andranno e saranno fatte, quindi se non volete perdervele, nuovamente iscrivetevi al mio canale. Dopodiché, se dovessero riaprire i cancelli e farci uscire dalle case, allora le cose diventerebbero esponenzialmente ancora di più. Detto questo, io comunque aggiornerò tutte le rubriche. Come avete visto, da poco ho fatto anche un video sulle soft skill analizzando la comunicazione di Boris Johnson. Basta, ho già detto troppo oggi. Ditemi cosa ne pensate di tutto questo. Io devo approfondire tanti dettagli di ciò che ho detto in questo video. Poi, se il video vi è piaciuto ed è stato interessante, lasciate un mi piace e noi ci vediamo alla prossima avventura. Ciao a tutti ragazzi!